Ciao a tutti, in questo video voglio presentare una poesia di Alda Merini, Accarezzami. Prima però iscriviti al canale, seguimi sulla pagina Instagram Massimo Terramasco, iscriviti al nuovo canale Felicità Benessere, di cui ti posto il link in descrizione. Veniamo alla poesia di Alda Merini, Accarezzami. Accarezzami, amore, ma come il sole che tocca la dolce fronte della luna, non venivi a molestare anche tu con quelle sciocche ricerche sulle tracce del divino. Dio arriverà all'alba, se io sarò tra le tue braccia. Bellissima questa poesia della Merini, molto sensuale. Per questo video è tutto, seguimi sulla pagina Instagram Massimo Terramasco, iscriviti al canale, iscriviti al mio nuovo canale Felicità Benessere, di cui ti posto il link in descrizione. Ciao a tutti.